Salmo 36 Nel cuore dell'Empio parla il peccato, davanti ai suoi occhi non c'è timor di Dio, poiché egli si illude con se stesso nel ricercare la sua colpa e detestarla. Inique e fallaci sono le sue parole, rifiuta di capire, di compiere il bene. Iniquità trama sul suo giaciglio, si ostina su vie non buone, via da sé non respinge il male. Signore, la Tua grazia è nel cielo, la Tua fedeltà fino alle nubi. La Tua giustizia è come i monti più alti, il Tuo giudizio come il grande abisso. Uomini e bestie Tu salvi, Signore. Quanto è preziosa la Tua grazia, oh Dio! Si rifugiano gli uomini all'ombra delle Tue ali, si saziano dell'abbondanza della Tua casa e li disseti al torrente delle Tue delizie. È in Te la sorgente della vita, alla Tua luce vediamo la luce. Concedi la Tua grazia a chi Ti conosce, la Tua giustizia ai retti di cuore. Non mi raggiunga il piede dei superbi, non mi disperda la mano degli empi. Ecco, sono caduti i malfattori. Abbattuti, non possono rialzarsi.